E salve a tutti ragazzi e ben ritrovati a questo nuovo video con i The Jokers Purtroppo vi devo anticipare che questa settimana, sì, state vedendo questo video Ma c'è stato un problema con le riprese e quindi alcuni file sono andati persi Ecco il meglio che abbiamo potuto tirar fuori dal nostro scherzo Che questa settimana si chiama Controllo con il Joystick Ma vi lasciamo subito allo scherzo, buona visione Ah, mi dimenticavo di ringraziare un ragazzo che abbiamo trovato lì Che ha voluto partecipare al nostro scherzo che si chiama Eddie Ed è stato vittima del nostro precedente scherzo, ovvero quello delle caramelle Rischia il gusto Vai corri, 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 corri Salta, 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 salta Gira attorno, gira attorno al signore, gira attorno al signore Vai, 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 vai Vai, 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 vai Dagli il 5 al signore, dagli il 5 al signore Dagli il 5, dagli il 5 Batti il 5, batti il 5, bravissimo Cammina, cammina, salta, salta, salta Gira, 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 gira Gira, gira verso di là Gira, vai, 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 vai Vai, batti il 5 con le persone Batti il 5, batti il 5 Che gioco ha? Che gioco ha? Gita Nuovo Gita Torna, vai, vai, corri, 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 corri verso Redbo Vai, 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 vai Adesso balla con lui, balla con lui Ballate, ballate Ballate, ballate Ballate, io lo sto comandando, ballate E certo E come non ce la fa? Anche dobbiamo essere tutti giovani Noi abbiamo un canale su YouTube dove facciamo scherzi e esperimenti sociali Ogni venerdì esce uno scherzo Ogni venerdì esce uno scherzo Ora vediamo il bigliettino Il bigliettino Venerdì prossimo alle 4 e mezza Questo qua Gira attorno al ragazzo Gira attorno al ragazzo col telefono Vai, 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 vai Salta, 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 salta Non ce l'ho, te lo giuro Non ce l'ho Batti il 5, batti il 5 Non ce l'ho Ballate insieme Non lo so Fai tu Fai tu R2, R2 Perfetto, perfetto R2, R2 Non lo so Non lo so Fai R2 Vabbè, pausa E' stato Ciao Noi facciamo scherzi a Catania Facciamo esperimenti sociali E tante altre cazzate E' andato bene l'esperimento? Si è andato bene Adesso troppo collativo Si lui è una cavi Abbiamo fatto uno scherzo Io sono un tipo collativo Esatto L'abbiamo preso così Ma stavo scrivendo un email Quindi ok Avanti Avanti Saluta Saluta le persone Saluta ancora Saluta ancora Batti il 5 Batti il 5 E fai gli esercizi Con loro, dai Continua con gli esercizi Vai, vai, vai Corri, corri, corri Passa in mezzo Passa in mezzo Allora Passa in mezzo Allora Vai, vai, vai Corri Salta, salta, salta Salta, salta E batti il 5 con lui Vai, vai, vai R2 E fai una pirouette Non lo so Fai tu Fai tu Va bene, va bene Corri ancora Corri ancora Fai i nostri esercizi Che fa lei Perfetto, dai Scusate ragazzi Mi sono riprendendo Era una candid Era una candid Io sono Daniele Federico Questo uscirà venerdì prossimo Ora vediamo il bigliettino Per vederlo E questa settimana C'è poco fa Ne abbiamo fatto uno Che esce domani Corri ancora Continua a saltare Batti il 5 con lei Batti il 5 con lei Batti il 5 con lei Va bene così Va bene così Ragazzi Facciamo a Catania Scherzi Esperimenti sociali Vi stavamo ripetendo da là Aspetta che ti do il bigliettino Questo esperimento esce La settimana prossima Esce venerdì Aspetta che ti do il bigliettino Su Youtube e su Facebook Esce la settimana prossima Era bellissimo Io già me lo immaginavo Noi ci chiamiamo The Jokers Qui ci sono i link Ad esempio domani esce il video Di questo venerdì Alle 4 e mezza E venerdì prossimo Uscite voi Sono scherzone Che ti possiamo avvisare Vai vai Corri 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 Siediti insieme alle ragazze Vai Quadrato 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 Vai Batti il 5 con lei Batti il 5 con lei R1 Batti il 5 con le L1 Batti il 5 con lei L2 Batti il 5 con lei Perfetto Adesso salta e fai una pirogetta Salta e fai una pirogetta Salta e fai una pirogetta Salhe in via da da sopra Sari in via da là sopra Sai in via da sopra E buttati come se Non c'essero ci fosse un domani Cammina Salta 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 Ok Corri Corri Verso sinistra Corri Batte il 5 Giravolta Fanno un inghino Ok, batti di nuovo il 5 Bravissimo, bravissimo Ragazzi era uno scherzo, ci stiamo riprendendo da là Facciamo a Catania noi scherzi, esperimenti sociali E cazzate varie Ci divertiamo un po' e facciamo divertire anche gli altri E questo scherzo esce venerdì prossimo E che esperimenti di tua storia avete fatto? Nel canale li trovi Abbiamo detto ti amo alle persone che sconosciute Tipo ci stiamo accanto, ti amo E vediamo cosa dicevano Grazie Dare la mano e salutala Ciao Era una candid, ti stavamo riprendendo da là Perché magari ci ha detto che è pazzo No, va bene No, va bene No, va bene No, benissimo Va bene Sei stata genuinissima e simpaticissima Sì, hai detto certo che cosa stanno facendo a questi due malati Perché lui non l'avevo vista proprio Perciò gli ho detto ok Questi stanno male Lo dico che ci stanno provando Che cosa del genere È una cosa simpatica Almeno, portiamo un po' di allegria qua Vabbè, sono simpaticissima Grazie No, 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 no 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 Grazie a tutti.